Lisa! Daisy! Ce l'hai fatta! Daisy, mi dispiace tanto. Senti, basta piangere. Ho trovato questa barca. Se la ripariamo, possiamo lasciare Lisa. Sì, e affondare come sassi nell'oceano. Ha parlato l'espertone. Ragazzi, mi serve aiuto. Deve esserci una testata per il motore fuori bordo, non la trovo. Ok, do un'occhiata in giro. Davvero bella? Su, dà un'occhiata. Sono felice di vedervi. Anch'io. Pensi davvero che sarà a galla? Conorre con i balli. Sì, sì, sì. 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 Ehi, l'hai trovata! E già che ci sei, pensaci tu. Mi ripeti perché sto sgobbando io? Io innesco l'iniezione. Te lo stai inventando? Hai finito? Quasi! Fatto. Sì! Grande! Ora ci pensiamo noi. Fossi in te darei un occhio a Lisa prima di andare. Ogni notte sogno di stare a Hollywood e poi mi sveglio qui. Mi spiace per la tua parte. Non è colpa tua. Dovevo insistere perché non saltassimo. L'importante è che siamo salvi. Ma tu mi hai salvato. Sono qui grazie a te. Quel che ci serve adesso è un piano. Ok. Io troverai lì e gli altri. Tu stai qui con Daisy a riparare la barca. Ce l'abbiamo fatta davvero per un pelo. Lisa, so quel che faccio. Tranquilla. Sta attento. Aiuto Daisy. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Potrà essere la tua guida. Lei svelerà la tua vera forza. Il suo tempio è nella giungla. Ci vediamo ai cancelli. Ok. In cosa mi sono cacciato? Il suo tempio è la tua vera forza. Il suo tempio è la tua vera forza.